Ecco qua, 35 e 90 E guarda, non mi sono postata i soldi dietro Segna, segna, passa a pagarti domani Grazie, ciao Buste? No, grazie, nessuna busta A posto, grazie, grazie, arrivederci Eh, signora, mi devo andare a ripassare questo Lei ha preso le castagne ma ha messo pomodori, 68 centesimi Queste castagne costano 3-4 euro almeno Oh, ma mi sono sbagliata Ma ho spesso castagne, pomodoro, sai come erano attaccati Vedo subito Oh, io scusi, ma so scudare una cosa, arrivo subito Scusi, scusate Ecco, scusate Ce la spicci? Ecco Allora, 2, 4, 5, 6 Ok, se sono tutti da bronzo ma non vado uguale Sono sempre sordi comunque Ecco, 2, 3, 4 Grazie, arrivederci, gentilissimo Signora, suonato Posso vedere la corsa, per favore? Guarda, mi pare suonato Cioè, io non ho niente Eh, ma oddio, mi è caduto Cioè, non so come è possibile Ma è caduto il panmigio Ma è successo? Ma i punti non mi dà Ma senti, ma non è che riesci a dare un po' di più? Allora, ecco qui Grazie No, t'ho dato 50 euro Tu mi hai dato il resto dei 10? No, guardi, mi ha dato 10 T'ho dato 50 euro Guardi, t'ho dato 50 Eccoli, mi ha dato questi Che 50? 10 mi ha dato Scusate, non ho sbagliato Con finta che mi ha dato 50 euro Arrivederci Scusi, eh Ma un pochetto di sconto, no? Cioè Ho prego 6 euro di roba No, signora, non ho visto tale lo sconto Non è mio qui Scusi, ma manco un euro? Cioè Questo è? Questo deve pagare Due centesimi Scusi, posso? No, guardi, ragazza è chiusa Ma lo prego, la riava, la scontenta Lo prego, è tutto così No, prego, grazie È gentilissima Grazie No, mi sono diventata Giuro l'ultima Giuro l'ultima cosa Giuro l'ultima cosa Che sei un grandissimo ragazzo di m***a, hai seguito? Eh? Mi hai dato il c***o? Dopo vengo lì e ti spacco la faccia Ok? Sì, quant'è? Pago Aspetta, sto qua pagando Mi dico il piccolo c***o che mi hai trovato la spesa Sì Hai capito? Grandissimo bast***o sei Arrivederci, gentilissima Senti, eh Scusami Ma ma proprio te che farei in costo dei draghi I punti che c'ho? Guardi, signora Non lo so quanti punti ha sulla destra Perché mi pare che c'era la pila Mentre stava qua a pila con il manico Non lo so anche i regali ci sono Aspetta Da questo qua Tutto scritto qua Tutti i regali che vuole Eheh, va bene Per sederci Corri, faccio male Sta il loro parcarello Eheh, va bene Grazie a tutti